C'era una volta, in una terra molto molto lontana, al di là dei mari, delle pianure, delle montagne, dove le giornate sono lunghe e la gente è tranquilla, esisteva un paese. In una piccola valle, proprio lì, vicino, una famiglia era pronta ad iniziare un nuovo giorno. Aspettate un momento che la via sta venendo. Mi chiamo Gregorio Dio, faccio l'allevatore di capre da 60 anni si può dire. Ho 4 figli, 2 donne e 2 maschi. Donne, una sta a Milano, un'altra si è sposata, sta a Chiegino, qua un paese vicino, e i maschi stanno qua. Sono pochi anni che girano, che prima non c'era la strada, già era più difficile, facevano le vie, dovevamo portare le vie, con un cavallo, una mula. Ci sono stato in città, non mi è piaciuta la vita di città. Mi sono venuto qua a fare questa vita, l'oraria naturale, mi sento più libero in montagna che in città. Mi sentivo chiuso, allora non mi piaceva, mi sono venuto qua. Perché io sono nato qua, ho cresciuto qua. Dopo sono stato un po' in Germania, in città, non è una città grande. E non mi piaceva, dovevo fare il lavoro, casa, uscire un po' per la città, e che faccio? Qua mi sento più libero, lavori con l'animale, con il campo, ti fai il prodotto tuo, sai cosa ti mangi. Qua pure che non c'hai i soldi puoi vivere quasi, ma in città dato che io non avevo scuola molto, ho fatto appena la quinta elementare. No, di altissimi. Ma questo è un gioco, questo sembra il mare. Non c'è mai. Ok, allora, molto semplice. Come hai una da vostra? La mattina fino alla sera. Oh, Maronna mia. Hai visto com'è? Come vuole essere? La mattina da io. Un capo comincia a comandare. A me che c'è gaddino, a me che c'è pecco. Io lì ancora oggi e poi. Quando non c'è nessuno, vanno bene non aspetto gente. Riesco a fare lietti verso le 9 e 10. Quando no, era pensare per cucinare, per preparare per loro. E comunque la giornata è piena, servizi, poi va l'orto, perché io comunque l'orto me lo faccio io, tutto io. Invece quando io mi voglio una russi per i casi. Oh, Maronna mia! Era da montagna, peggio da qua. Poi ci lì, quando tu stai lì, poi ci vuole. È una domanda difficile, cioè se non hai una fa, scusate. No. No, è uguale. Però quando io ho conosciuto il marittimo, io stia in montagna che da via, sotto la Maronna Romondo. Ah. Da non c'era strada, non c'era luce, non c'era niente. Noi iamo a Rovrano con Ciuccio, iamo a Mulino. Mio marito si è innamorato di me, sapete perché? Ma siete giudici? Ecco me ne può. Ehi! Perché? Io me l'ho scordato. Era aiuto a Mulino. Sapeva fa lo stesso mestiere. Era aiuto a Mulino. Allora poi, era aiuto a Cucciuccio, no, noi iamo Cucciuccio. Ehi! Oh Ciuccio! Allora mi vede che carregai sto ciuccio sola.
pigliai i sacchi, la farina e mettete in coppo giù. No, non è così, niente poi. Allora, come se già avesse tutto fatto. Se ne è a due, mamma. La gente, ma mo l'ho incontrata una che mi piace. Teni i capelli per coppo. E così pure incontro con mio marito, che si innamorava che caricavo giù. Però mi è tenuto bene. Che bella storia. Mi è tenuto bene. Il formaggio, questo è di stamattina, questo è di ieri, questo è dell'altro ieri, questo è del... Basso i giorni. Questo lo chiamano caciocavallo perché stanno a cavallo. Si può fare solo con latte di mucca, no? Questo non si può fare, non viene. Per me è buono tutto, però dipende dai gusti, quale piace, quale non piace. Sta bene. Ma voi praticamente uscite quel capro tutti i giorni? Tutti i giorni. Pure i giorni di Natale? Poi io nel Natale sempre, perché che ne mangia fuori, no? Non è che da mangiare lì. Qualunque tempo, Qualunque tempo, neve con chiove, sempre fuori. Arrivederci.